Vuoi che ti succhi il cazzo mentre guidi? Quanti anni hai? Come? Quanti anni hai? Complimenti. È la prima volta che me lo chiedono da molto tempo. Qual è la risposta? Ok, vogliamo fare i bambini? 18. Stai meglio? Ce l'hai, che ne so, un documento? La patente di guida, per esempio. Stai scherzando? No, no. Vorrei qualcosa di ufficiale per vedere se hai 18 anni. Ma sei senza documento perché non li hai. Sei un bel rompipalle questa peste. È noioso. Sì. Io non sono troppo giovane per farmi te, ma tu sei troppo vecchio per farti me. Sono vecchio soprattutto per finire in cella per una scopata. La prigione mi insegue da sempre, ma non mi ha ancora preso. Quando lo farà, non sarà certo per te. La prigione mi insegue da sempre, ma non mi ha ancora preso. La prigione mi insegue da sempre, ma non mi ha ancora preso. La prigione mi insegue da sempre, ma non mi ha ancora preso. No vuoi giocare per te. No vuoi giocare per te. La prigione. Non vuoi giocare per te. E' un figlio di piazza! E' un figlio di piazza! Signore? Un altro passo e gli faccio sputare tutti i denti. cambialo c'è uno straccio per pulirmi la faccia prima no prima la ruota Sundance sì salta a cavallo corri da Tex e fallo venire subito qui ok all right No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. It's five o'clock in Los Angeles. Clem, stay bene.